E il canale del Giudecca è diventato l'Oceano Pacifico, insomma non si può più circolare, con una barca a remi è impossibile attraversarlo. È molto difficile stare in piedi su pontili perché i pontili ondeggiano continuamente, ma soprattutto è proprio le dimensioni delle onde. E poi c'è anche le rive, sono diventate che quelle impraticabili, con una marea normale a 80 cm, 70 cm, le onde scavalcano e per cui bagnano i piedi. È diventata una roba che non sembra neanche essere Venezia. Una situazione ormai insostenibile, quella del moto ondoso, per cui il celebre ristoratore Arrigo Cipriani, unendosi alle numerosissime proteste di veneziani e commercianti, ha deciso di querelare Capitaneria di Porto nella persona del comandante pro tempore e Comune nella persona del sindaco Brugnaro. La situazione, evidenzia, è notevolmente peggiorata. Adesso ci sono questi barconi che portano i turisti dal Tronchetto oppure da Fusina in piazza San Marco, che quando sono carichi di gente, in più sono anche degli scafi non fatti per portare la gente, sono scafi che fanno delle onde particolarmente alte, e per cui è peggiorata molto la situazione. Il moto ondoso, tra l'altro, impedisce di poter esercitare l'attività all'Eres Dolci sul canale della Giudecca, motivo per cui Cipriani aveva anche cercato di porre rimedio autonomamente. La gente che sta mangiando ha l'acqua sui piedi molto spesso. Allora io ho messo, gli anni scorsi avevo messo una specie di barriera di legno, ma molto bassa, di 20-30 cm. Quest'anno ho messo quello che si chiama i bottazzi, cioè un legno invece messo orizzontale che rompe l'onda quando viene su, in maniera che eviti il sorpasso. Questo è stato bocciato, per l'amor di Dio, non va bene, cioè, non lo vede nessuno, però è stato bocciato. Il motivo? La soprintendenza l'ha ritenuta in contrasto col decoro dell'isola, ottenendo il diniego del comune. Eppure, spiega il suo legale, peraltro questa struttura, questi frangiflutti sono assolutamente compatibili con il decoro perché sono bianchi, del colore della pietra d'Istria ed è la continuità ovviamente che la soprintendenza ritiene invece non ci sia sulla riva. E poi c'è ancora l'attesa per il Barca Velox, il cui decreto è ancora fermo al Senato. Ci auguriamo che sia una cosa che potrà funzionare quanto prima. C'è anche da dire che però il moto ondoso credo sia un problema che con un rimedio, con un minimo sforzo si può adottare e si può raggiungere il massimo risultato. Perché ogni qualvolta io da veneziano mi rendo conto che sul canale della Giudecca c'è una pattuglia anche solo di polizia locale, tutte le barche vanno più piano, quindi ritengo che ci voglia più una volontà politica a fermare il moto ondoso che tutto il resto.